scorreggio dal retrogusto amaro. Ancora una volta sono gli 11 metri a far perdere punti per strada al Gabbiano. Dopo due rigori falliti a Terni ne è arrivato un altro, stavolta dai piedi di Bunino. Primo tempo equilibrato, subito pericolosi gli ospiti dopo 5 giri di lancette sugli sviluppi di un angolo di piazza. Non inzuccava al meglio con palla fuori, seppur di non molto. Undicesimo, un'indecisione di Contessa innescava l'1-2 di Soleri Starita, ma alla fine l'arbitro ferma tutto per un fallo sul portiere. 10 minuti dopo, sull'altro fronte, l'esordiente Satalino, portiere monopolitano Doc, si distende sulla sinistra bloccando una conclusione di Verna. Avanti dei padroni di casa con una conclusione a fil di palo di Soleri al minuto 34esimo. Poco prima del duplice fischio, ancora la punta capitolina replicava, stavolta in forbice. La ripresa mostra subito un Monopoli più dinamico. Dopo qualche occasione poco veleitaria, un'azione sulla tre quarti al decimo innesca Soleri, che entra in area e con l'esterno destro in diagonale scocca il meritato vantaggio 1-0. Al 18esimo i biancoverdi vanno vicini al raddoppio, Starita indirizza la palla che forse sarebbe finita sul legno, poi spazzata da Martinelli. Replica dei Silani con una grande conclusione di Evacuo, ribattuta da un'autentica prodezza di Satalino poco dopo la mezz'ora, togliendo le fatidiche castagne dal fuoco. Al minuto 33esimo Bunino si invola in contropiede sulla destra, la sua conclusione picchia sul braccio di Martinelli, rigore. Lo stesso numero 17 se ne incarica dal dischetto, ma Di Gennaro lo ipnotizza. I padroni di casa un po' sbandano e un po' riescono a tenere duro. Al 44esimo minuto e al 45esimo si decide l'intero match dopo aver sfiorato il raddoppio. All'assist al bacio di Bunino per Soleri, che di testa manda a sfiorare il palo, fa seguito il capovolgimento di fronte dei calabresi che, sugli sviluppi di un angolo, costringono ad una maldestra deviazione di Piccini di testa, che intendeva anticipare un avversario. Patatrac, confezionato nella porta del pur ottimo Satalino. 1-1, la beffa è servita. Finisce così, la vittoria è rimandata.